allora cazzo non l'ho pulita però leo non l'ho pulita cazzo picharella è da uomini veri qua non venire in mezzo che mi fai cadere stai lontano aiaia l'ho detto che questa è stretta quella bisogna tagliar via con la radice qua perché se no rompi il marone non me la rifare da qua è quella lì che ti rompi il marone va bene la rifo la rifo chi è messo a moto lì via di lì si entra di lì questa è l'entrata è un po' di più è l'entrata, è l'entrata, via da qua, via da qua, vai avanti un pezzetto, ma è perché non l'ho pulita, eh? l'ho fatto prima, cazzarola, male ma l'ho fatto prima, affanquare, maledetto, allargalo un po' sotto lì, allargalo un po' Sergio, allargalo fino al legno, allargalo fino al legno, bravo, mettilo sul legno, adesso sono uscito, a tre sono uscito, eh? in qualche maniera a tre sono uscito, la